Ciao ragazzi e bentornati su FNAF Sister Location L'ultima volta che ci ho giocato è stato qualche giorno fa E non è finita tanto bene A differenza di R1 L1 è un pochino più dentro al joystick Nonostante mi si era rotto il pad Ho provato e riprovato anche dopo aver terminato la live questa notte E indovinate un po' Ce l'ho fatta Oh! Sì! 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 Vaffanculo, vaffanculo, vaffanculo Ridatemi la mia giornata e mezza, ridatemele, bastardi Non dobbiamo, mi sto emozionando Ai, strafogati, strafogati E quindi eccoci arrivati all'ultimo episodio Buona visione Finalmente ce l'ho fatta a completare la quarta notte E possiamo finalmente finire questo dannato gioco Quindi direi di non perderci in chiacchiere E di iniziare subito perché mi voglio levare sto sassolino dalla scarpa Mori stuprata, bambina di merda Sì, grazie Ti puoi stare zitto che quando sento la tua voce mi salgono le morroidi? Preferivo di non farcela a fare quella notte di merda Non volevo più ricciocarci Di nuovo, vabbè, facci scarabocchi come i bambini Die Chiami a tuo prozio così, non a me Ragazzi nel frattempo che scendiamo vi volevo dire che non so se lo sapete Ma mi hanno hackerato il server Discord Per fortuna avevamo un backup Quindi non abbiamo perso nulla Abbiamo perso solamente le vecchie chat Ma vabbè, sti cazzi Quindi vorrei dire a queste persone che mi hanno hackerato il server Che innanzitutto siete dei falliti Se hackerati server Discord Cioè, ma state bene Manciate la mia merda Dovete Non ti permettere mai più di interrompermi mentre parlo Capito, troia? Allora, vediamo se Cioè, ballò Quella sarà la fine di quelli che mi hanno hackerato il server Di qua Raga, che cazzo è successo? Qualcuno ha ricordato a prof che c'erano i compiti per casa? No, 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 no Io col cazzo che ci entro di nuovo in quel posto di merda Non posso portarmi una di queste tre teste e gliela lanci in faccia Sarebbe, vabbè, no, stavo scherzando Sono brutti come la merda Foxy Vedi di fare la prova Allora, piano piano avanziamo Ok, io non la vedo Dove cazzo sta? Non la vedo Non ci sono rumori Che cazzo sta succedendo? Foxy, ma che tanno? Ho stuprato Si sono invertiti i ruoli? Sono io che ho stuprato a te? Sì, cazzi, corri Corri Se mi salta in faccia Attanto mi lavo le cuffie Oh, sono entrato Buonasera Porca puttana Che cazzo è successo? Bro È morto il bro Cotto È tornato pure questa Cazzo c'è qua dietro sta roba che si muove, raga? Eh, è la tua prima volta Ti capisco Eh, lo so Quando ti viene dentro Non ci vuoi fare più nulla No In che senso? Dov'è? Fatti vedere! Ti dipendo a cazzotti! Non mi dire che sta roba che c'è qua dietro è lei Dove cazzo è questo? No Fermi, eh Dovrebbe essere questo Porca puttana Che cazzo è? E dove cazzo sta sto codice? Me lo dai il codice? 5 E porca puttana E dammi il tempo Devo mettere subito il codice Ma quando me lo dite? Devo rifare anche la stava Beh, ma la rifaccio di corsa Tanto non c'è Allora brutta bimba di merda Vediti non farmi girare le palle Che fai una brutta fine pure tu Che già l'hai fatta la brutta fine proprio Sì, però datemi il tempo di metterlo E porca puttana Come do quanto sei brutto? Scusate ma devo abbassare la sensibilità Perché è troppo veloce sto coso 4 1 9 9 7 9 6 9 5 1 1 1 1 1 2 1 2 2 2 2 3 3 4 5 5 6 6 6 6 1 3 6 7 7 6 7 7 7 7 7 7 7 Che cazzo è il numero del diavolo? Oh, ce l'ho fatta, si Che cazzo si è aperta, le due gambe sono così Ah no questo Posso uscire, non ce la faccio più Ok, posso premerlo? Ok, addio mignotta Minchia, tutto sto casino per spostare un animatro Perché ho la banana, perciò mi vuole Ok, quindi devo fare quello che mi dice lei, quindi Ok, avanti Sono fermo, sono fermo Avanti e a sinistra, quindi così Sono fermo No, non sto zitto Ok, di nuovo avanti e a sinistra Oh, che so, sti rumori molesti Ok, avanti Sono fermo Ballora, se ti faccio un balletto mi fai passare? Si, si, vado, vado, fammi prendere un martello ci penso io Da un mi fare del martello Oh Oddio, meno male Io sono autorizzato a entrare qua dentro, sono un figo io Lo vedo, sono stati tutti scopati Chi cazzo sei tu? Credo sia Ennard quello Ma tu sei brutto, madò Ma non posso tornare indietro, sono legato Che pa, chi cazzo mi ha legato che ero da solo? Non prenderete mai il mio corpo Bastardi No, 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 fermo, fermo Voglio fare un'ultima confessione Mi piacciono le bambine di c... Eh, vabbè, non ho potuto finire Mi hanno aperto, mi hanno avuto, mi hanno stuprato E' inutile che parli, non te le compro le caramelle, babbina di merda Siamo tornati a casa, guarda che bel dentifricio che c'ho Salve Ah, questo è un mio rifletto, guarda quanto so bello Mamma mia Mi sono entrati dentro FNAF SISTER LOCATION Sì Finito Andate a cagare, attori delle voci Ah, basta, basta Non mi interessa neanche i ditoli di coda Via Leva tutto Ok, ho sbloccato gli extras Mamma mia sorella, come l'hanno fatto brutta Soprattutto a voi, che ballora con i suoi figli Usano il preservativo la prossima volta Funtime Freddy, Funtime Foxy E il pagliaccio del circo qua a fianco Ok, allora, Ennard ovviamente si sblocca facendo la notte segreta Cioè dovevo fare il minigame di Baby Non chiedetemi di farlo perché non lo so fare Quindi con questa schermata di Baby Chiaro che FNAF SISTER LOCATION termina qui Spero vi sia piaciuto il video Lasciate un bel mi piace, iscrivetevi al canale E niente, come sempre noi ci rivediamo ad un prossimo video Bella ragazzi Ora che vi posso vedere tutti quanti coi Vi posso sputare RPU RPU Schifosi RPU